Ora prepariamo la nostra sorpresa Che i doni si trasformino in uova di ser per atto Che si schiudano al tocco di ogni fata E che il panico dilaghi tra le fate Accidenti! Ben fatto! Addio Troll! Il nostro segreto svanisce con te! No! No! Il vacuum ci porterà al potere Siete pronte sorelle? Elevat onnum inapa Ercat sorendum Inni eres apat Alfea devastat in laminet pian Sorelle vi presento il flagello No! No! Orellae Baku! Vedete? L'energia di Bloom Raggiunge livelli di massimo grado Capite cosa voglio dire? Certo! L'energia magica della ragazzina Potrebbe essere pari solo a quella della fiamma del drag Basta temporeggiare Il potere di Bloom deve passare dalla nostra parte Bacch! Bacch! Il potere che abbiamo a lungo cercato Ora è nostro La torre nuvola inizierà la conquista della dimensione magica Finalmente Non essere impaziente Stormi Oggi Alfè e Fonte Rosso avranno un assaggio di ciò che possiamo fare Fermi ragazze Vi avverto è inutile opporsi Luri di insetti insignificanti Niente ci può resistere Sentito mie creature del buio è tempo di svegliarsi Sorgete dal profondo Uscite dai vostri antri Spalancati i cancelli di torre nuvola Grazie a tutti